Mr. Phil King del mic contest Io sarò il più forte, lo hanno detto tutti Adeggiati su ste masse che neggiano gruppi Che se sta roba arriva in alto forse io non mi ringrazio Tu sei il frutto di un male che diviene un vizio Lasceremo il mondo, stai squarciando il tatto Sarà il segno a rendere tangibile ciò che ho fatto Questa luna è l'illusione per eterni amanti Corpi nudi in pasto avverbi che hanno detto in tanti Ritorna che qua ancora il freddo se non è passato Inghiottire soluzioni ma non è bastato Fuori vanno avanti sì secondo i piani Freddati da presentimenti quando gli atti sono vaghi Affermiamo ancora sì che tutto passa Mani tese per le frasi ma di circostanza Siamo viandanti che te sono una realtà nuova Cercando vecchi angeli nell'aurora